Parkour della settimana! Siamo in 30, full lobby crap devastante! Le macchine si perdono a dismisura su questo rettone mega galattico, raga guardate Non riesco nemmeno a vedere la fine! Esagerato, partiamo! Subito così, una curva a gomito, andiamo, andiamo, andiamo Oh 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 Attenzione alla scia, attenzione alla scia, attenzione alla scia Oh oh oh, solidi che cerca di buttarmi fuori, maledetto! Andiamo da questa, bigliamo tutto Oh, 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 uno che si butta su Ma dai, vabbè raga Vabbè, vabbè E poi anche il palo Quante possibilità c'erano che quello Mi veniva contro e io poi mi schiantavo Contro il guarda rail, raga, vai, vai, vai Che tu ciuccio la scia, vai, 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 che tu ciuccio la scia Via, uno, via, il giallo, via Dall'altra anche, vai, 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 vai Su dall'altra, su per l'osservatorio Frenate, frenate Avanti Mannaggia Mannaggia, vai, vai, vai Vai, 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 vai Boom, col blu E rosa dall'altra, vabbè raga, sta gara Ho capito che è un devasto Farla in 30, ole Mi dicono che i freni Li sapete utilizzare, raga Avanti, ah, il pallone Che è, ho gli e Benji Via, e uno l'abbiamo Dilaniato, via, cosa bisogna fare Da questa, raga Nessuno sa fare le curve Tutti che vi schiavellate E poi è logico che tutti si schiavellano Uh Appena detto Appena detto Prima o poi qua la macchina esploderà Come un mini cicciolo Checkpoint preso E adesso via così, raga Via, via, via Qua il trucco è questo, raga Spawnare e avere la macchina invisibile E ciaone Ciaone Occio, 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 raga Occio, non buttiamoci lì sotto Non buttiamoci lì sotto State calmi, state calmi, state calmi Raga, ma siete indemoniati? Vai Via Ok Avanti Perfetto Perfetto, raga Settimi come le sette stelle di Okut I sette cavalieri dello zodiaco Avanti Andiamo a prenderci sto checkpoint Questo era un po' più lungo del solito Ole Finalmente Siamo passati indenni, raga Questo cos'è che devo fare? Urca la maccombola Il metodo bistard Ma veramente devo fare così, raga Cioè io scherzavo Ma devo veramente fare così Ah, c'è anche lo stop Vabbè, senza stop era meglio, eh Andiamo da questa Tac, tac, tac Andiamo su da qui C'è da saltare? No, buono Ok, da questa Andiamo a prenderci il checkpoint, raga Qui si deve volare così Poi derappone Dall'altra Molto bene Dai che andiamo a riprendere i porcelli Uh, mannaggia Qui bisogna fare la stessa roba di prima, mi sa Perfetto Frena, frena, frena Ok Dai, dai Dai Ok Guarda tutti gli altri da quella Come volano giù Ciao, raga Ciao, raga È stato bello Giocare con voi Ma noi dobbiamo andare A finire la gara Quindi state pure là Abbiamo perso Tanto di quel tempo Che Veramente, raga Si fa così qua Uh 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 Eh Uh Attenzione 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 Easy Ah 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 Ma non dovevo andare fin qua Tac Tac E via Io invece sono andato fino all'ultima Abbiamo perso una posizione Per una mia distrazione Ok Ok Andiamo Forza e coraggio Una position l'abbiamo preso Mamma mia Dai che andiamo a riprenderli Sti qua Ok Perfetto Eh sta macchina originale raga è difficile Bisogna imparare ad utilizzarla Eh via Dai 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 su Gioriamo con calma Con calma Adesso questo Li tiriamo una bazzucata raga No eh Ripperoni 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 Bum Metodo Bistar Desagerato Mamma mia Sì ma dai Ma poi non posso cadere così Non vale Bellissimo No non ci credo No no non ci credo Abbiamo la scia e te me pareva ma alleluia ce l'abbiamo fatta alleluia ho perso non un po' di posizioni di più ho perso una vagonata di posizioni ne avessi persa una, due ne ho perse sei, sette, otto eravamo così terzi raga oh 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 Ma cosa serve sta roba Cosa serve Vedo il check Vedo il check Vedo il check Vedo il check Così Vai vai Novi Noni Come Ronaldo Stop Ed eccoci qua Con il parkour Della settimana Con le entity Esagerate Fibra di carbon Grigi Come dei proiettili Vedremo se partiremo Così a razzo O meno Col turbo Andiamo avanti Vediamo se la play 5 Sovrasta Quelli della play 4 Guarda qui Guarda qui Guarda qui Guarda qui Guarda qui Guarda qua Tac Già primera Mannaggia a voi raga Il paletto Il paletto Dove devo andare? Dove bisogna andare? Ah sotto di qua Marca la vaccombola Sulla macchina Che la è più storta Di una banana Tac Passiamo davanti a tutti In retro Ci giriamo Dove bisogna andare? Sopra Sotto Di lato Che burdello Guarda qui Guarda qui Guarda qui No Mi sono incastrato Non spingete raga Non posso Maledetti Perfetto Siamo ultimi raga Ma gli ultimi saranno i primi Non temete Non temete Porcelli 8 anni per passare quel punto Va bene Va bene Ragazzi Alzate le mani al cielo E datemi la vostra energia Che qua questi porcellini Devono capire Che non hanno speranze Ok Bello sto passaggio Sotto Qui Molto bellino Mi dicono Molto bellino Levati Levati L'ho aiutato Sono troppo generoso Raga Ogni volta Incredibile No aspetta Aspetta Topissimo Topissimo Avanti così Uuuuh Dove dobbiamo andare poi? Ah di qua Dai Ops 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 Primi Ve lo dicevo io Ragazzi I primi Gli ultimi Saranno i primi Ed eccoci qua Ed eccoci qua Dobbiamo accelerare così brutalmente? Uuuuh Fortuna ha messo il paletto Fortuna Ma se no Sennò ciaoni Avanti Ci riprendiamo Le posizioni che contano Raga Avanti così Bella sta garetta Già mi piace Raga Con questi passaggi Molto Particolari Già la odio Perfetto Sì ma qua ci stiamo Un anno e mezzo A creatore della gara Che cavolo Eri Cioè Odiavi il mondo Quando hai creato Sta gara? Cioè dai Non è possibile Ola Molto bene Direction sbaglietta? Ma dove? Ma dove? Ma dove? Ma stai calmo Eccoci qua Eccoci qua Vara che spettacolo Di nuovo avanti e indietro Raga Questo si spacca tutto Come terzi? Oh a gioco Come terzi? Primi Andiamo a prendersi L'altro checkpoint Questa non la tocco Se no magari esplodi E giù a sinistra? Where? Oh E qua facciamo così E Voilà Dovremmo fare Di next Di next raga Così? Ma Aspettiamo un attimo Magari la macchina Sguippa via Perfetto Si poteva fare sì Tutto tranquillamente Ma meglio la precaution Cerca la vacca Ok Precauzioni Prima di tutto Raga E poi Via Ok Acqua Una Andiamo a prendere i granchi Qua adesso Ok Due Fermi tutti Che questi Non li avevo visti Ok Sempre dritto Non è che trolla Poi Trolla un po' Qua Poi trolla Qui Trolla Di qua Trolla Di su Sapevo Io lo sapevo Eravamo da questa E poi Vara sto coso Qui no Dove la mette Ma dimmi te Poi andiamo da questa E su dritti così Sulla barca Avanti Olè Olè Bello sto passaggio Mi è gustato parecchio E adesso Labirinto ancora No dai Te prego Avanti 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 Su dritti così Raga Ma l'ho passato Ma cos'è sta scammata Ok Prena Perfetto Siamo sempre secondi Ah no Primi Ci mancherebbe Raga Avanti così Avanti così Vabbè Abbiamo un anfibio Ok Bello sto passaggio Mi piace Molto Molto Bellino Raga Mi piace Basta farlo In relax Molto bello Cosa ne dite È O no Bello Qua si potrebbe fare Un bel metodo Beastar E tagliare tutto Eh Però Andiamo via Ad agio Con calma Faccio Qua uno Poteva prendere Lanciarsi Come un faccocero Come un faccocero Dall'altra Andiamo pure Da questa Abbiamo le macchine Che non sono larghe Di più Ok Molto bene Molto bene Molto bene Molto bene Avanti Eh Sì Per forza Da questa Quanti Caspita Ce n'è da fare Ma che sono matti Cioè ma veramente Ah no Adesso passiamo sopra Adesso passiamo sopra I porcelli Quara Sì sto andando lento Come la fame Raga Perché preferisco Essere sicuro Che schiava l'arma in giro Avanti Zack Checkpoint Urca Ok Belli sti passaggi Raga Sulle piramidi Belli Belli Cavolo Molto belli E via Così raga Proprio Zack Sparato Dentro